Eleonora, buon pomeriggio, buon pomeriggio. Siamo in diretta anche oggi, seconda giornata qui da Supermercati PIM con Canta e Vinci con Eleonora Scaiola qui da Supermercati PIM. E allora, anche oggi, secondo appuntamento, come va? Io alla grande abbiamo un sacco di amici che ci stanno raggiungendo da tutte le parti di Roma, Bene. al supermercato, cantano l'iconico jingle che fa Supermercati PIM, i verbali li adora, il risparmio è di qualità. Esatto. Bene, fino alle 19 qui con Eleonora Scaiola. Quindi mi raccomando, Ecco, sbrigatevi, affrettatevi. c'è la promozione, si vincono insieme in buoni spesa. Molto bene, bene. Io ti lascio intervistare la tua, i tuoi ospiti. Grazie Eleonora, buon lavoro.